... Caro Babbo Natale, per quest'anno vorrei trovarmi in un casino gigantesco, con al centro un roulette gigantesco, tutto luxuosissimo. Attorno al tavolo tanti ricchi, ma anche tanti poveracci. I ricchi si giocano i miliardi come sempre, mentre i poveri possono giocarsi i loro debiti o le loro disgrazie. Eccone uno che urla, punto sul sé è la mia gioventù perduta, e l'altro, io ho i miei sogni infranti, e l'altro ancora, io ho la mia sciatica. E' il quarto, che mette sul 24 il suo cuore spezzato. Poi magari lo vince un rinco che festeggia. Wow, ho vinto tutto! E si prende una pubalgia tra miliardi e quattro sfide. E quelli che perdono con sportività. Ma si figuri, fortunato lei! In questo casino, nessuno si arrabbia mai. In questo casino, nessuno si arrabbia mai.